Siamo a Conegliano, palestra qui di via Antoniazzi, dove gioca la BFC Conegliano Basket Femminile, campionato di Serie B. Con il presidente facciamo un po' il bilancio di quello che è stato. Lo scorso anno, diciamo un anno ricco di soddisfazioni. Assolutamente sì, perché dopo la stagione precedente allo scorso anno, in cui abbiamo avuto un po' di difficoltà, l'anno scorso è stato un campionato con la prima squadra super, siamo arrivate terze per pochi punti alla fine della stagione, abbiamo rischiato di giocarci la promozione. Quindi assolutamente sì, pieno di soddisfazioni per quanto riguarda la prima squadra, ma direi anche per il settore giovanile, perché abbiamo cominciato un percorso di lavoro sulle ragazze, sia da un punto di vista fisico che da un punto di vista tecnico. Quindi insomma tutto il movimento si sta portando avanti, siamo contenti di quello che stiamo facendo e dei risultati che abbiamo ottenuto. Adesso si parte una nuova stagione e vediamo cosa ci sarà. È una nuova stagione che iniziate con il mister, con il coach che è quello dello scorso anno, con un inserimento anche di qualche atleta piuttosto importante. Sì, diciamo che il direttore sportivo con l'allenatore hanno fatto delle scelte nel tentativo di diventare ancora più competitivi come gruppo. È vero che un po' tutte le squadre del campionato si sono rinforzate, quindi ci sarà da lottare a ogni partita, vediamo quello che ci dirà il campo. Insomma, noi siamo fiduciosi, il gruppo è valido, sullo staff tecnico non c'è dubbio, visti anche i risultati dell'anno scorso, quindi vediamo cosa ci dirà il campo. Quindi è una categoria che può stare stretta in virtù di ambizioni, oppure ancora gravitiamo in questa Serie B che è una bella categoria comunque? Allora, da un punto di vista sportivo, qualsiasi categoria ci starebbe stretta, perché la volontà sarebbe di competere al massimo livello possibile. È chiaro che poi bisogna fare i conti anche con quello che ci permette l'ambiente, no? Perché poi se si va su c'è bisogno di avere risorse maggiori, non è così facile trovarle per tutta una serie di questioni. Vediamo, insomma, noi non ci mettiamo dei limiti né verso l'alto né verso il basso, nel senso che non vogliamo ovviamente retrocedere, ma vediamo quello che ci dice il campo. Se poi dovesse succedere, succederà, noi ce la mettiamo tutta, insomma, giochiamo partita per cercare di vincerle tutte e poi alla fine dell'anno tireremo le somme. Buon campionato allora. Grazie e vi aspetto tutti a vedere la partita. 18:45 sabato in casa al palazzetto di via Antoniazzi a Conegliano.